Giornata movimentata per il calcio. In eccellenza il bicchiere è sicuramente mezzo pieno per Cossato e biellese. Nell'anticipo di sabato i Blues fermano sul pari il Borgo Manero. Alla batte finisce 3-3. Le nostre squadre provinciali si confermano bestie nere per i forti novaresi. Borgo Manero avanti per tre reti a uno. Prima l'ex biellese Latta, poi un rigore di Orlando a cui replica Bonura su punizione. Ancora una rete di Giordani fanno scappare il Borgo. Ancora Bonura da calcio da fermo e Ferrari a tempo scaduto regalano un buon punto al Cossato in attesa del recupero di mercoledì con il Baveno. La biellese espugna invece Alice Castello. 2-0 nel mezzo derby in casa dell'Alice Sorizzonti dei tanti ex e del tecnico Marco Mellano. Decidono i gol di Pagliaro e Secca. Bianconieri che colgono la seconda vittoria consecutiva e si rilanciano in classifica. Tante emozioni in promozione. Per la Chiavazzese è un momento complicato. A Cavaglià i Blue Cremisi vengono superati 5-0 dalla capolista Bellinzago allenata dal tecnico ex Cossato Forzatti. Novaresi decisamente di un altro livello. Partita chiusa già nel primo tempo. Dopo nove minuti Sabin entra ben in area e scaraventa in rete la prima marcatura dei Nero Oro. Bellinzago che raddoppia dal dischetto. Un tocco di mano in area apporta agli 11 metri Repossini che spiazza il portiere biellese. Occasioni che piovono per gli ospiti. Un diagonale magnifico vale il terzo gol di Sacco. E sempre lui a calare il poker e inizio ripresa. L'attaccante deve solo appoggiare in rete un traversone dalla destra. Quinto gol che arriva poco dopo. E Rogora a iscriversi tra i marcatori in un'azione molto simile a quella precedente. Chiavazzese risucchiata nella zona play-out. Il derby tra Valdengo e Cever Sama se lo giudicano i padroni di casa della Fulgor che si godono un bel quarto posto. Finisce 3-1 al Furno Marchese. Dossena, due volte coppo, rispondono al gol del Cever del solito Romussi. Sconfitta critica invece per il lavigliano Fanalino di coda. Sul proprio campo i giallorossi cedono il passo 2-1 alla Juve Domo penultima. Inutile il gol di Vanoli.